Novena a San Giuda Taddeo, terzo giorno. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto e mi aiuto. Gloriosissimo Apostolo San Giuda Taddeo, che con mirabili virtù e molti prodigi diffondesti la parola del Vangelo in mezzo ai popoli barbari e ne convertisti un gran numero alla fede di Gesù Cristo, con animo devoto ti venero col mio specialissimo patrono. Ti prego di avere cura di me e delle cose dell'anima mia davanti al Tribunale dell'Altissimo, affinché non ricada nel grande male del peccato che ho tante volte commesso, di cui sempre mi dolgo. Ottieni, oh Dio, aumento di fede, speranza e carità, la dolcezza e la pace del cuore, la grazia divina in tutti i momenti della mia vita e soprattutto nell'ora della mia morte. Ottieni anche la grazia particolare per la quale ora ti prego. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Prega per noi, San Giuda Taddeo Apostolo, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. O astro fuggidissimo del cielo, glorioso San Giuda Taddeo, adoro e ringrazio profondamente la Santissima Trinità che ti ha arricchito di tanti e così meravigliosi doni e ti ha prescelto fra gli altri per avvocato e protettore nelle avversità e nelle miserie più gravi. E ha voluto che per tuo mezzo ci siano concesse quelle grazie, quegli aiuti che consolano gli afflitti, sollevano gli oppressi e rincuorano gli abbandonati. O mio pietosissimo protettore, ottieni dalla divina bontà la grazia che io vando. Amen.